È meglio non pensare, perché si innalzano lenti nell'aria i miei cupi pensieri, come un volo di gabbiani stanchi sotto un cielo senza arcobaleno. Scusate, avete sentito? Sì. Sì. Allora, si innalzano lenti nell'aria i miei cupi pensieri, come un volo di gabbiani stanchi sotto un cielo senza arcobaleno. E sorge il dubbio. Non so se la sera, prima di addormentarmi, devo essere felice perché ho vissuto un altro giorno, oppure devo essere triste perché mi è rimasto un giorno in meno da vivere. Ma che vita la mia! Sto rotolando verso l'ultimo traguardo e ho voglia di sognare. Sognare. A volte mi sembra di vivere uno strano sogno, dal quale vorrei svegliarmi al più presto. Mi sento così vuoto, così lontano e sento il bisogno di sognare altre cose, ma purtroppo sono destro. Sognare di ritornare un giorno oltre frontiera, ad abitare ancora in quella casa colonica, per rivivere un poco della mia primavera ed ascoltare Radio Praga nei meriggi di domenica. Sognare di suonare una chitarra con degli amici in uno scantinato ed avere un'avventura un po' bizzarra con una donna di un quartiere malfamato. Sognare di essere su di un palco a recitare e gioire per gli applausi del gran pubblico presente, poi ritrovarsi in pizzeria a ridere, scherzare e criticare quelli che non fanno mai niente. Nel silenzio della notte penso spesso al mio passato e rivivo quei giorni con grande nostalgia e non mi rendo conto di essermi invecchiato e che gran parte della mia vita ormai se n'è andata via. Sognare di andare a piedi da Wiesbaden a Magonza, 10 km, per vedere il rinomato carnevale, bere tanta birra, mangiare dei panini con la lonza e poi tornare stanchi morti con un treno locale. Sognare di giocare una partita da terzino tra scapoli ammogliati davvero entusiasmante e dare all'arbitro del cornuto e del cretino per non aver fischiato un fallo da rigore così eclatante. Sognare di aspettare un treno con gran trepidazione ed ascoltare gli altoparlanti con un groppo alla gola, sentirsi solo nel via vai dell'immensa stazione, ma avere nella mente quel dolce pensiero che ti consola. Non posso credere che sia passato tanto tempo da quel tempo quando il tempo non passava mai, ed invece se n'è andato, è passato veloce come il lampo, portandosi con sé tutto il mio bene, ma non tutti i miei guai. I guai, quelli, sono rimasti, costanti e fedeli, allarmi biologici senza compassione, sempre al lavoro. Sul viale del tramonto sembrano anche più crudeli. E quando se ne andranno, io me ne andrò con loro. Grazie.